Le polpettine se le famo a mano. L'impasto è questo qua, perfetto. Bello bello. Perfetto. Allora, polpettina. Ci ho messo pure la paprika. Mi devo sciacquare le mani, ragazzi. Ok, vai. Ok. Vai con le polpettine. Questa la rotoliamo bene. Perfetto. Ma ne faccio un po' così, poi le lascio al frigorifero un po'. Ok, polpettazzi.
vai così. Ho fatto un po' di prezzemolo così. Ok, vai. Ok. Ok, vai. Ok, perfetto, va bene così. Via, continua, si continua. Si continua.